abito è bello adesso è precisissimo lo sapevo precisissimo è il quaz sto salvando sto salvando è venuto in grandissimo coro ragazzi viva il capo un lancio della precisione incredibile un tollo un tollo in mezzo viva l'ho fatto lo portano a casa ancora un replay poi basta non può nulla scesne